Oggi festeggiamo due anime belle, lasciamo per qualche ora il mondo all'esterno e sorridendo auguriamo il meglio per il loro amore. Caro Paolo, finalmente il nostro giorno, tanto atteso, è arrivato. Oggi inizia una nuova avventura. Io ti prometto qui davanti a tutti di impegnarmi a dare il massimo ogni giorno. Da quando sei entrata nella mia vita hai portato una ventata d'amore e serenità che ha reso tutto migliore. Continuiamo a ridere e amarci affrontando insieme ciò che ci risolva il destino. Grazie per ieri, grazie per oggi, grazie per sempre. So che saremo tutti ancora legati come una grande famiglia basata sul rispetto e l'amicizia.